Ho passato una decina di ore su un gioco indie in stile Stardew Valley trovato completamente a caso su internet. All'apparenza mi è sembrato identico ai suoi cugini più grandi. Hai una fattoria in una colonia spaziale. Devi vendere le tue coltivazioni, interagire con gli abitanti, poi comprare un biglietto di sola andata per la luna e toglierti dalle scatole. Il classico giochino da 2 soldi che trovi in offerta su Steam o Itch. Già. Peccato che non avevo idea dei pianti che mi sarei fatto dopo averlo finito. Before the Green Moon inizia in maniera abbastanza standard. Dopo aver speso i miei ricchi 3,50 €, mi ritrovo improvvisamente in una specie di autobus futuristico che si dirige verso un com. Dal poco che capisco durante l'introduzione, il com è una specie di piccola colonia spaziale che imita tutti gli effetti da Terra, sia nell'atmosfera che nell'aspetto. Io, a quanto pare, sono un contadino e il com nella quale mi sto dirigendo ne ha un disperato bisogno. E che contadino, se posso dire. Una volta arrivato a destinazione, faccio la conoscenza di Carol, l'amministratore della colonia spaziale. Lui mi accoglie a braccia aperte nella sua comunità, ma il mio obiettivo è un altro: la luna. L'obiettivo del gioco, quello che ci viene sparaflesciato ogni 2 secondi sia dal protagonista che dagli abitanti, è quello di diventare schifosamente ricchi nel minor tempo possibile. Comprare un biglietto di sola andata per la luna verde e toglierci dalle scatole questo postaccio pieno di paesani. Dopo aver fatto il minimo giornaliero ed essere stato costretto a essere sociale dagli abitanti della cittadina, il primo giorno finisce. Posso chiudere baracca e burattini e terminare la serata. Sveglia ragazzi, buongiorno! Dobbiamo diventare schifosamente ricchi. Come facciamo? È molto semplice, dobbiamo coltivare. E per coltivare cosa ci serve? Dei semi. La coltivazione in Before the Green Moon è essenziale per progredire velocemente in questo gioco. Possiamo coltivare e vendere di tutto per soddisfare il nostro bisogno capitalistico. Riso lunare, cavoli, alberi da frutta, verdure varie, patate mutanti, ma soprattutto la mia pianta preferita di tutte, quella del tabacco. Ogni pianta coltivata con successo deve essere presa, infilata all'interno di un contenitore e trasferita al piano di sopra, verso la luna, il nostro sogno. Ma non sarà così semplice vendere le nostre piantine. Dopotutto Before the Green Moon è un farming sim. Sapete, no? Quel genere di videogiochi nato con Harvest Moon nel 96 e poi è entrato nel mainstream con Stardew Valley e l'Hello Kitty Girl? Quel farming sim. Appartenendo a quel genere, Before the Green Moon non si farà problemi a far morire in maniera brutale le nostre coltivazioni. Dovremmo fare di tutto per tenerle in vita. Dovremmo annaffiarle, ripulire il giardino dalle erbacce, stare attenti alla stagione secca e alla stagione piovosa, ma soprattutto fare attenzione alla nostra stamina. Se perdiamo tutta la nostra stamina mentre lavoriamo, non solo ci beccheremo un'isolazione incredibile che ci metterà KO, costringendoci a curarci in una vasca da bagno, ma salteremo tutta la giornata di lavoro. Fortunatamente, Before the Green Moon non si basa solo sul coltivare e sul soddisfare i miei disturbi ossessivi compulsivi. Ma si basa anche sul socializzare con gli altri. Cazzo. Vicino alla nostra fattoria, infatti, potremmo trovare la città, che... La città è un luogo incredibile da un punto di vista estetico. Dei bellissimi palazzi giocattolosi, delle strade ancora bagnate dalla pioggia e un'atmosfera che urla sci-fi da ogni poro riempiono ogni centimetro della cittadina. Di giorno la città è abbastanza chill. Solitamente arrivano un sacco di persone attraverso l'ascensore della Moon Company. Stanno in giro, vibano, riempiono le strade di rifiuti manco fossero turisti in Sicilia e poi vanno via. C'è chi va giù, verso altri com, c'è chi va su, verso la luna, e c'è chi invece rimane. La città del gioco, esattamente come in Stardew Valley, ha i suoi abitanti. Sono 6. Ognuno di loro ha la sua personalità, le sue ambizioni e il suo background che lo ha portato fino a quel punto. Ogni personaggio di Before the Green Moon è costruito talmente bene nella sua semplicità da farti apprezzare ogni singola interazione con lui o lei. Tutti loro infatti vengono da contesti e traumi diversi. Ci stanno Marshall e Marie, una coppia di anziani che deve purtroppo convivere con il vuoto lasciato in casa dalla loro figlia. C'è Carol, un arzillo vecchietto amministratore del com che ci guarderà coltivare al mattino, manco stesse guardando un cantiere, e poi ci inviterà a fare delle lunghissime partite a risico. Ci sta Int, una ragazza un po' artistica che sente la voce del fantasma di sua nonna che le ordina di costruire un portale. Così,
per il meme. Elvis, il miglior cuoco di sempre, che si fa un mazzo a tarallo per sfamare l'intero com, noi inclusi, gratis. Ed infine abbiamo Pony, una simpaticissima tipina che lavora come designer di piante. La sua particolarità è quella di dire sempre che oggi è il suo ultimo giorno prima di trasferirsi al piano di sopra, ma in realtà non è mai così. Rimane sempre ferma nello stesso posto, nella speranza che qualcosa cambi. Un po' come le ragazze di provincia. Tutti questi personaggi e tutte queste storie che vengono piano piano spiegate mano a mano che progrediamo nel gioco fanno sembrare il titolo qualcosa di vivo, qualcosa in grado di emozionarci e di farci immergere completamente nella sua atmosfera. Ovviamente è tutta una trappola. È solo un tranello architettato dagli sviluppatori del gioco per farci perdere di vista il nostro obiettivo, la luna. Mentre progredivo nelle settimane di gioco, il mio disordinato e umile orticello è passato ad essere da così a così. Avevo preso in maniera molto seria il mio obiettivo. Avrei comprato quel biglietto, costi quel che costi. Ma mentre il mio orticello e il mio conto in banca crescevano, qualcosa ha iniziato piano piano a cambiare. Gli abitanti iniziavano ad essere molto più gentili nei miei confronti, iniziavano a parlarmi sempre di più, a invitarmi agli eventi da loro organizzati e a includermi nella loro vita di tutti i giorni. Senza volerlo mi sono ritrovato ben presto a guardare il calendario, a ricordarmi gli appuntamenti con loro, ad ascoltare i loro discorsi e a provare simpatia nei loro confronti. Simpatia nei confronti di persone di passaggio? Pura follia. Io cercavo di rimanere fisso sul mio obiettivo, cercavo di racimolare quanti più soldi possibili per comprare il biglietto e scappare via da quel postaccio, ma più cercavo di concentrarmi sulla fattoria, più questi personaggi mi giravano intorno e mi conquistavano. A poco hanno iniziato a piacermi. Tutti. Sono personaggi vivi, pieni di imperfezioni e incredibilmente esagerati. Ma è stata proprio questa loro esagerazione che me li ha fatti amare. Il gioco è pieno di momenti stupidi che ti strappano una sana risata e altri invece che ti strappano direttamente il cuore via dal petto. Ogni tanto poi arrivava la fatidica domanda: sei sicuro di volertene andare? Le prime volte, non ve lo nascondo, ho fatto lo stronzo. Dicevo sempre di sì. Sì, sono sicuro. Voglio andarmene da questo postaccio. Voglio andare sulla luna. Voglio realizzare il mio sogno. Voi non siete importanti. La luna è importante. Mi servono quei 110.000 dollaroni lunari. Andatevene tutti a quel paese. Devo coltivare il mio orto e guadagnare. Nulla potrà fermarmi. Oh, ok, Pony mi ha invitato a una specie di appuntamento. Vabbè, sì, andiamoci dai, cosa vuoi che succeda? Oh, Elvis mi ha chiesto aiuto per pulire il ristorante. Boh, vabbè, perché no? Si può fare. Ah, Marie ha iniziato a raccontarmi della sua vita e di quanto il solo fatto di vivere sia qualcosa di unico e meraviglioso. Bel tentativo, gioco, ma non funzionerà. Pensi veramente che abbandonerò il mio orto e i miei soldi solamente perché ho trovato delle persone che mi trattano come se facessi parte della loro famiglia? È impossibile. Non ci cascherò mai. Ci sono cascato e come invece. Il gioco mi aveva appena conquistato con il trucco più vecchio del mondo, l'immersione. Adesso non vivevo più le mie giornate per coltivare, guadagnare soldi e sperare un giorno di scappare. Adesso semplicemente vivevo. Facevo le mie mansioni, il minimo necessario e poi correvo in città per assicurarmi che tutti gli abitanti stessero bene. Questo improvviso cambio di approccio mi ha distrutto, perché solo dopo essere stato intortato da dei personaggi immaginari e solo dopo aver quasi dimenticato l'obiettivo del gioco, ho iniziato veramente a divertirmi. I giorni in game passavano e io amavo ogni singolo momento, ogni singola esplorazione, ogni singola piccola anomalia del gioco. Il mio Yomo di Before the Green Moon e Pony si erano fidanzati. Lui era diventato un grandissimo amico di tutta la comunità. Faceva discorsi anticapitalistici fino a tarda sera con Marie e Marshall. Aiutava Elvis a pulire il ristorante. Si subiva le tremende ore di gioco da tavolo con Carol e poi, poco prima di tornare a casa, si faceva un bel giretto per la città. Di notte.
Giocare Before the Green Moon è stato come ricaricare le batterie. Il gioco è obiettivamente semplice, a volte un po' criptico nelle sue meccaniche, ma perché semplicemente vuole che sia tu a scoprirle. Non vuole essere lui a spiegartele. Il gioco odia spiegarti le cose. Possiamo vederlo come una specie di anti-farming sim. Mentre videogiochi come ad esempio Harvest Moon e il tanto amato e odiato Stardew Valley tentano di farti capire che la tua fattoria e i suoi abitanti sono eterni e così rimarranno fino a quando non smetterai di giocare, in Before the Green Moon invece ogni giorno ha il suo peso, perché non è fatto per essere infinito. Le nostre giornate al com scorreranno velocissime, ma ogni secondo che passeremo insieme agli abitanti ci farà bene all'anima. Passavo così le giornate, avevo la mia routine di lavoro e poi avevo la città, avevo gli abitanti, avevo ogni giorno qualcosa di nuovo da scoprire, sia a livello di lore, che è stranamente deep per un giochino del genere, sia a livello di luoghi. E volete sapere la cosa buffa? Quando ho iniziato a provare questa specie di affetto nei confronti della città, ho iniziato a odiare gli abitanti dei piani inferiori e superiori. Ogni volta che passavano, riducevano la città a uno straccio, la riempivano di spazzatura, non avevano il minimo rispetto. Questa cosa mi faceva infuriare. Il gioco è bravissimo a farti sentire un vero e proprio abitante di quella città una volta che tu abbassi le tue difese. Ed è stato fantastico. Ogni cosa. È incredibile quanto amore e quanta passione io sia riuscito a trovare in un piccolo mondo costruito da due ragazzi e messo in offerta su Itch a 3,50 €. Adesso ero più che convinto. Sarei rimasto lì per sempre, con i miei amici. E nulla, nemmeno il mio obiettivo principale, che mi ero già dimenticato, mi avrebbe fatto cambiare idea. O almeno, così credevo. Le settimane all'interno del com scorrevano veloci. Avevo gli amici, avevo la mia stabilità economica, la mia casetta e la mia ragazza, ma qualcosa non andava. Più i giorni passavano, più mi rendevo conto di star vivendo sempre la stessa monotona vita. Mi svegliavo, annaffiavo le piante, piantavo i semi, andavo al ristorante da Elvis, mangiavo, andavo da Pony, andavo da Carol, andavo da Marie e Marshall, tornavo a casa, dormivo, ripetevo. E questa all'inizio sembra anche una routine entusiasmante. I personaggi avevano sempre qualcosa di nuovo da dire o da fare, delle nuove cutscene, delle nuove scelte che li rendevano vivi ed eterni. Anche se il gioco stava iniziando a diventare davvero ripetitivo, c'erano sempre loro a mettere un po' di pepe e a rendere tutto più variegato. Mi andava bene, davvero. Alla fine era sempre quel brividino di novità che mi spronava a superare ogni giorno con il sorriso. Ma poi qualcosa si è rotto. Gli abitanti hanno iniziato ad abituarsi a me e io a loro. Non c'erano più cutscene, non c'erano più dialoghi nuovi. Avevano iniziato a dire sempre le stesse cose, come un disco rotto. Non c'era più un briciolo di novità. Era tutto diventato una noiosa e monotona routine. Perché il gioco non continua? Perché i personaggi non mi degnano più di uno sguardo? Perché sembra tutto fermo e stagnante? All'inizio pensavo di aver sbagliato qualcosa. Pensavo di essermi precluso altre cutscene facendo una scelta anziché un'altra. Pensavo di essere io il problema. Poi ho capito. Non ero io il problema. Il gioco voleva insegnarmi qualcosa. Portando tutte le route dei personaggi alla fine e maxando il legame con ognuno di loro, il gioco sembra come entrare in una specie di loop dove fai sempre le stesse cose e non avviene mai nulla di significativo. Ed è tristissimo da dire, ma questa non è pigrizia da parte degli sviluppatori, ma una scelta di game design ben precisa. Perché una volta che conosci la città, una volta che ti abitui ad essa e lei si abitua a te, non rimane più nulla. E a quel punto ti rimane solo una cosa da fare. Smettere di parlare con tutti, ritornare a coltivare, vendere, comprare il biglietto per la luna verde e andartene. Non per continuare il gioco, ma per finirlo. E questa cosa, ragazzi, che voi ci crediate o no, è la dura realtà della provincia. Trasferirsi e vivere in provincia è un trauma. All'inizio odi quel posto, vorresti abbandonare tutto e tutti e raggiungere immediatamente la luna. Qualcosa dentro di te ti urla che quel luogo è fermo, stagnante, che non ti farà mai crescere. E tu ascolti quella voce, perché ci tieni al tuo futuro. Poi però accade qualcosa. Fai amicizia. Inizi a frequentare dei bar o dei ristoranti, trovi compagnia, trovi l'amore, trovi apparentemente tutto quello che ti serve. Inizi ad affezionarti a quel posto, a quelle facce,
a quei sorrisi ti fanno sentire bene. Pensi addirittura di abbandonare il tuo sogno di raggiungere la luna e accontentarti di vivere lì, in quel piccolo paesino che ti sta dando tanta felicità. Poi però inizi a notare una rottura. Le persone intorno a te iniziano lentamente a svanire. C'è chi smette di parlarti, chi si trasferisce e chi invece si lascia lentamente consumare dalla noia e dalla monotonia. Iniziando a ripetere sempre le stesse cose, come se fossero rimasti bloccati. E sarà in quel momento, quando non sentirai più quella dolce scintilla di piacere, quando inizierai ad annoiarti e a odiare nuovamente quella cittadina, che dovrai prendere una decisione. Vuoi accontentarti e vivere questa vita monotona e priva di pensieri esattamente come Marie e Marshall? Vuoi scappare dalle tue responsabilità esattamente come Pony? Oppure vuoi fuggire via, libero, sapendo però che la tua fuga lascerà un vuoto incolmabile nei cuori di quelle persone? Questa domanda purtroppo ha una sola risposta. Non puoi rimanere lì. Se lo farai, rimarrai incastrato in un noioso e sempre meno entusiasmante loop di vita. Ti cristallizzerai, vivrai costantemente un eterno presente, abbandonando però il tuo futuro, e non va bene. Tu non vuoi appassire in questo modo. Sei giovane e hai delle ambizioni. Prima o poi arriverà quel momento in cui dovrai prendere consapevolezza delle tue azioni, fare le valigie e andare via. E alla fine della fiera, anche se ti fa male, anche se sei stato un mostro e hai spezzato il cuore a tutti quelli che ti amavano, incluso te stesso, devi andare. Devi andare sulla luna, devi vivere la tua vita e seguire i tuoi sogni. Perché altrimenti poi farai la fine di Marshall, la fine di Marie e la fine di Pony, che è talmente tanto cristallizzata nel suo stile di vita ripetitivo e noioso da non accorgersi di quanto questa cosa l'abbia svuotata lentamente dall'interno. Probabilmente noi non siamo nemmeno il suo grande amore, ma solo una grandissima e stupenda distrazione che la tiene distratta da un lavoro e da un posto che lei odia con tutto il cuore. Lei potrebbe andarsene in qualunque momento, ma non lo fa perché ha paura di cosa potrebbe esserci sulla luna. Non sa se si troverà bene e questa cosa la congela. Ha paura dell'ignoto, ha paura del futuro. Noi però, a differenza sua, non ce la facciamo più. Io non ce la faccio più. Una bella mattinata mi alzo, mi rimbocco le maniche e inizio a lavorare al mio terreno. In breve tempo raccolgo la cifra stabilita e con passo pesantissimo vado a comprare il biglietto. È giunto il momento di fare le valigie. Poso tutti i miei attrezzi da lavoro. Lascio solo la spada che mi ha regalato Pony, un oggetto simbolo del tempo che ho trascorso con lei, e dopo vado a salutare tutti. La loro reazione è tremenda. Un pugno nello stomaco. C'è chi mi saluta augurandomi il meglio, chi si gira la faccia dall'altra parte per nascondere le lacrime, e poi c'è Pony. Lei sapeva che questo giorno sarebbe arrivato, ma la sua reazione è ugualmente devastante. Si butta a letto piangendo e mi ordina di uscire fuori di casa. Sarei potuto tornare il giorno dopo, esattamente come ho fatto con tutti gli altri abitanti, per cercare di sistemare la situazione, ma non riuscivo e quindi ho lasciato perdere. Marie, invece, decide di salutarmi in una sequenza che mi spezza il cuore. Un semplice discorso, fatto su una barca cullata dalle onde del mare all'alba. Delle parole di genuina felicità nei miei confronti, che però sono piene di una tristissima malinconia. Marshall non è da meno. Lui mi chiede gentilmente di consegnare alla loro figlia, che attualmente abita sulla Luna, una foto di famiglia, in modo che lei possa ricordarsi dei suoi genitori. Sono distrutto, ma oramai ho preso la mia decisione. Carol mi accompagna all'ascensore lunare, mi dà in regalo la medaglia al valore di suo fratello, morto in battaglia, e mi intima di seguire sempre i miei sogni. Una medaglia che premia il coraggio, un gesto potentissimo e simbolico che rappresenta il coraggio di una persona nel lasciarsi dietro il presente per inseguire il futuro. Carol mi saluta, io rimango per qualche secondo a guardarlo mentre lui esce dalla Moon Company e poi, con il cuore pesantissimo, entro dentro l'ascensore. Non lo rivedrò mai più.
I giorni di viaggio sono pieni di malinconia e nostalgia. Sono chiuso in una stanza, con solo un letto, una televisione, un tavolino e il bagno. Lentamente, quasi con tristezza, sfoglio l'inventario, dando un'occhiata a tutti gli oggetti che mi sono stati donati dagli abitanti del COM. Piano piano, quasi in automatico, il mio cervello passa in rassegna tutti i ricordi di quel posto, tutti i dialoghi, le scene, i momenti divertenti e quelli meno divertenti, le serate poetiche e le serate vuote. Tutto questo mentre la televisione riproduce i titoli di coda del gioco. Dentro di me provo sollievo, ma anche tanta nostalgia. A un certo punto però succede qualcosa. L'intercom dell'ascensore mi avvisa che a breve, dall'oblò, si riuscirà a vedere la luna verde. Con tanta pazienza guardo fuori dall'oblò. Davanti a me c'è solo lo spazio infinito. Ma poi la vedo. E alla fine ci rimangono solo i ricordi. Dei bellissimi e nostalgici ricordi della nostra ultima e stupenda estate sulla Terra.